Ehi cubare, ci vuoi suonare, chi ci suona un friscaletto? E come si suona un friscaletto? Un friscaletto e dippititipitita! Ehi cubare, ci vuoi suonare, chi ci suona un saxofona? Ehi cubare, ci vuoi suonare, chi ci suona un mandolino? E come si suona un mandolino? Ehi cubare, ci vuoi suonare, chi ci suona un mandolino? So, no sono troppo a leggeri! Ronda Polizia! No telepolicia Polizia No pita No telepolicia Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.